14 dicembre 1823. Muore Vincenzo Cuoco. Storico e politico, era nato a Civita Campomarano, in Molise, nel 1770. Giovanissimo, trasferitosi a Napoli per gli studi letterari, giuridici e filosofici, pur non aderendo completamente alle idealità che promossero la rivoluzione del 1799, fu condannato all'esilio e alla confisca dei beni. Esule a Marsiglia e a Parigi, tornato a Napoli 7 anni dopo, ricoprì alte cariche anche sotto i Borboni. Celebre il suo saggio storico sulla rivoluzione napoletana, in cui all'astrattismo dei principi rivoluzionari contrappone l'esigenza di far leva sui valori della tradizione morale e politica di cui si nutre la vita concreta d'un popolo. Notevole il suo piano di riorganizzazione della pubblica istruzione, in cui propone un maggiore impulso all'istruzione popolare e un orientamento più liberale nelle singole discipline.